Io sono qui a casa, ma mi sembra di stare in un posto che non riconosco più. E tu come stai? Stai tanto male? Veramente no. Sto bene. Per fortuna c'è ancora qualche stella e qualche amico qui con me. Sono contenta di sentirti così. Allora non ti manco più? Sì che mi manchi. Tantissimo. Hai trovato quella pagina che cercavi? Ancora no, ma la troverò. Comunque c'è un ragazzo nuovo che ci sta provando con Nina. Lo sai com'è, lei non dà tante speranze. Ma tu perché... Ti prego, non chiedermi perché sono qui. Is there somewhere when I can't just tell you who I am? Oh Nina... Oh Nina... Don't care what the others say... Nina... You're the one... Nina... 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 ... Grazie a tutti.